Qui c'è qualcosa, qui c'è qualcosa, c'è l'asso! Ecco il! Bersaglio sottopietro! C'è qualcuno, bro! Niente prigionieri! Ne vuoi un po'? Non risparmiate i colpi! Tiro! Diavolo! Pertilino! La c***a! Pertilino! Pertilino! Merda! Pertilino! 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 Qu' slider! Set準 mosquitoes! Pertilino! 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì.